Pace, shalom, buongiorno. Dio sia benedito. Jesus Cristo sia con noi, hoje in eterno amém. Dobbiamo fare oggi la lettura di Romani capítulo 2, segunda parte, la parte seconda. Glória a Deus, que Deus te benedice, nel nome de Jesus te aiuti, e que possiamo capire la parola. Questo è scritto da Paolo ai Romani, una chiesa cristiana, ma che anche aveva degli ebrei che credevano in Gesù Cristo. É per questo che Paolo parla quello che stava parlando qui in questa carta, carta è portoghese, in questa lettera. E cominciamo Romani 2, versetto 25. La circoncisione è utile se osservi la legge, ma se trasgredisci la legge con la tua circoncisione, sei come uno non circonciso. Guarda perché Paolo parlava questo, perché in quella chiesa di Roma aveva degli ebrei credenti in Gesù Cristo. Era una chiesa cristiana, ma aveva degli ebrei credenti in Gesù Cristo. E quegli ebrei di prima volevano che i cristiani gentili dovessero osservare la tradizione giudaica. Ma Paolo ha spiegato molto bene per chi era la tradizione giudaica e per chi era cosa succedere. Il Vangelo che Gesù ha dato a Paolo a predicare ai gentili non ha detto a Paolo devi osservare le tradizioni giudaiche, no. Noi dobbiamo seguire quelle che Gesù ci ha insegnato e anche dobbiamo capire quando Gesù parla nel Vangelo, perché Gesù parlava con gli ebrei e poi Dio ha inviato l'Apostolo Pietro per predicare ai gentili, ma l'Apostolo Pietro non gli piaceva molto andare in casa di gentili, está tutto scritto nel libro di Atti degli Apostoli. L'Apostolo Pietro era una benedizione, ma non gli piaceva andare in casa di gentili. E poi Paolo, che perseguiva i cristiani, ora Paolo ha trovato Gesù Cristo. E Paolo ha inviato questa lettera alla chiesa cristiana di Roma, che non era come oggi, era quella di prima, era una chiesa fedele, però c'era lì degli ebrei che voleva che i gentili facevano la circoncisione. Ma questo non ha chiesto, Dio, Gesù non ha chiesto che i gentili facciano la circoncisione, perché la nuova alianza dice che la circoncisione è nel cuore. E aveva un problema lì nella chiesa cristiana di Roma del primo secolo. È per questo che Paolo ha scritto la lettera ai Romani.
E qui Paulo comincia a parlare su circoncisione. E dice, è utile se osserve tutta la legge, perché se non osserve tutta la legge, non serve. E nessuno riesce a osservar tutta la legge. Nessun israelita, nessun giudeu, nessun gentile, nessun riesce a osservare tutta la legge di Mosè. Chi ha osservato tutto quello che Dio ha chiesto è Gesù Cristo. Tutto quello che Dio Padre ha chiesto ai figli di Gesù Cristo, Lui ha osservato della legge. E non basta fare circoncisione. Non basta e fare altri peccati come ha fatto con Gesù Cristo, giudicato Gesù fuori dalla legge. Andiamo avanti. E dice, non importa se è stesso che sia circonciso, se non osserva tutte le leggi, allora sei come quelli che non è circonciso. E osservar tutte le leggi sono 613 comandamenti. Non puoi sbagliare nessuno e mai qualcuno riesce a compiere. Questi comandamenti. Per questo tutti noi bisogniamo di Gesù Cristo. Senza il sacrificio di Gesù Cristo nessuno può salvarsi. Andiamo avanti. Se dunque chi non è circonciso osserva le prescrizioni della legge, la sua non circoncisione non gli verrà forse contata come circoncisione? E così chi non è circonciso fisicamente, ma osserva la legge, giudicherà te che, nonostante la lettera della legge e la circoncisione, sei un trasgressore della legge. Perché quelle persone che diceva devi osservare la legge, e quelle persone non osservavano la legge. Come oggi ci sono molte persone che predicano che non puoi, che si deve avere ravvedimento, giusto che dobbiamo avere un ravvedimento del peccato, ma molti di quelli che predicano, a volte loro sta peccando e a volte loro non ha ravvedimento. È per questo che dobbiamo pregare la parola di Dio come sta scritto. Dobbiamo pregare come sta scritto, non come io penso che sia. Ritornando qui, versetto 15, io penso che doveva cominciare versetto 15, ma andiamo. Essi dimostrano che quanto la legge esige è scritto nel loro cuore, come risulta dalla testimonianza della loro coscienza e dai loro stessi ragionamenti, che ora li accusano, ora li difendono. Così avverrà nel giorno in cui Dio giudicherà i segreti degli uomini per mezzo di Gesù Cristo, secondo il mio Evangelo.
Paolo ha parlato. Dio ha dato un Vangelo a Paolo a predicare ai gentili. E questo Evangelho que Paulo predica ai gentili è la nostra doutrina. Non può mettere un'altra doutrina fuori questa che Paolo ha predicato alla Chiesa cristiana. Perché l'Apostolo Paolo è il maestro della Chiesa gentilica. Lo so che hanno messo Pietro come il padre della Chiesa, ma Pietro ha cominciato la Chiesa a Gerusalemme, poi Antiochia, poi che è andato da Roma. E la Bibbia non dice che Pietro è andato da Roma specificamente, ma la storia racconta che Pietro veramente è andato a Roma. Ma chi ha predicato i Vangeli per i gentili? L'Apostolo Paolo. E prima l'Apostolo Paolo ha predicato attraverso le lettere ai Romani, poi l'Apostolo Paolo è andato da Roma. Dobbiamo osservare quello che Paolo ha predicato. E poi qui dice, dove io stavo leggendo, aspetta, che dice così: secondo il mio Vangelo, perché Dio ha dato un Vangelo per Paolo predicare. Ora, se tu ti vanti di portare il nome di giudeu e ti riposi sicuro sulla legge e ti glorii di Dio, del quale conosce la volontà e istruito come sei dalla legge, sai discernere ciò che è meglio e sei convinto di essere guida dei ciechi, luce di coloro che sono nelle tenebre, educatori dell'ignorante, maestro dei semplici, perché possiede nella legge le espressioni della sapienza e della verità. Ebbene, come mai tu che ensini agli altri non ensini a te stesso? Tu che predichi di non rubar, rubi? Tu che proibisci l'adulterio, sei adultero? Tu che detesti gli idoli, ne derubi i templi? Tu che ti glorii della legge, offendi Dio, trasgredendo la legge? Infatti il nome di Dio è bestemmiato per causa vostra tra i pagani, come está escrito. É così. Qui si vede che Paolo stava parlando agli ebrei, quelli che faceva parte della Chiesa a Roma, perché aveva questi problemi. Dall'inizio aveva questi problemi, ma oggi ci sono molti gruppi religiosi, anche in Brasile ci sono abbastanza, che dicono che noi dobbiamo seguire le tradizioni giudaiche, ma non è questo che Paolo ha predicato a noi gentili, non è. Neanche Gesù ha predicato che quello che era più importante era la tradizione della religione. No, Gesù ha predicato quello che il Padre ha permesso predicare, quello che Dio parlava con Gesù, Gesù predicava. A volte Gesù parlava della Bibbia, a volte lui parlava della Bibbia, ma a volte lui parlava quello che il Padre diceva a lui
per parlare. Fino oggi molto non credo che Gesù era il Messia di Israele per conta di questo, perché Gesù ha perdonato, perché Gesù ha detto che è figlio di Dio e tante altre cose, perché Gesù ha guarito di sabato e tante altre cose, le cose che Gesù ha fatto. E non, tutti noi sappiamo di questo, non posso fingere che non esiste. Io non posso far finta che Gesù non ha predicato di questa forma. Molte persone, per fare la volontà dei religiosi, dei religiosi, fa finta che non sta vedendo quello che Gesù ha predicato, quello che Gesù ha fatto nel sabato. Molto fa finta che non sta vedendo, per predicare religione, per predicare a Chiesa cristiana. Não, questa Chiesa cristiana deve osservare le tradizioni ebraiche, giudaiche, ma Paolo non ha detto questo. La Chiesa gentilca deve seguire quello che Paolo ha predicato. Io rimango com quello che está escrito nella Nova Aliança como la doutrina dei cristiani. Che stiamo in pace, perché questa legalità disturba, ci lascia con paura. Ma Gesù ha morto per noi, ci ha salvato. E cosa Gesù ha detto? Ama il teu próximo. Ama Dio e ama il teu próximo. Questo è non lo so se è riassunto, come si dice? Quando Gesù parla dei 10 comandamenti e dice ama Dio e ama il tuo prossimo come te stesso. Ama Dio più da te, questa è la verità. Ama Dio più da te e ama il prossimo come te stesso. Ma se le persone dicono che osserva le tradizioni ebraiche, che guarda i comandamenti, ma odiano altre persone, questo non sta obbedendo, non obbedire, questo non obbedire a Dio, né a Hashem, neanche a Hashem, neanche l'Eterno. Se está odiando il prossimo, non è una persona che obbedire a Dio e neanche a Hashem, neanche a Adonai, perché Dio è uno solo, Padre, Figlio e Spirito Santo, è uno solo. E vi lascio qui nella pace di Gesù. Segue Gesù. Non dar orecchio a religiosi. Guarda quello che Gesù ti ha parlato, guarda quello che gli apostoli ti hanno parlato nella nuova alianza. E Dio vi benedica. Pace e shalom. Shalom de Jesus Cristo. Alla prossima.